solo a chi? non busca nulla? nessuno tiene, guarda, maladona poi abbiamo la bottiglia dedicata, aspetta che tu non sei venuto a trovare l'ammeanza bella questa, ciccio pizza presenta para avese, saluta avese un saluto a todos e spero a chi? Milano in viale 1 del 64, dale, adelante con maradona noi prepariamo una grande pizza con una figliata del pesto di pistacchio, poco di prosciutto crudo e una gran bella sopra, buon vino rosso, vino rosso? no ma non è vino maradona, è vino rosso dios Grazie.